Papo Natale, tu mi mandi un bel bacino quando sono con le trecine al calpello, per favore, e così ti mando un bel bacino, per favore, mi porti tanti regali, e io ho tanti anni, un po' di cinque anni, e ti voglio tanto bene, e ti do un bacino, per favore, mi dai i regali?